hai visto il libro di poesia di brecht che libro poesia di brecht no non l'ho visto strano l'ho lasciato qui un giorno di settembre il mese azzurro tranquillo sotto un giovane susino io tenni l'amor mio pallido e quieto tra le mie braccia come un dolce sogno e su di noi nel bel cielo d'estate c'era una nube che io mirai a lungo bianchissima nell'alto si perdeva e quando riguardai era sparita